Altro Slandra, sedere Gnu Io volevo cambiare lo sfondo del verde, mettiamo del verde e cambiare anche titolo, ebay estendere tardi, altro accorgersi come Gnu, mi piace Gnu, lo tengo, altro Slandra, sedere Gnu, mi piace, mi piace molto Altro Slandra, però è impronunciabile Altro Slandra, sedere Gnu, c'è un esercizio che faccio fare sempre ai miei lievi, un esercizio di riscaldamento poi super comune che si chiama Tong Trill, che è questo, allora se qualcuno si annoia a farlo può ripetere più e più volte Altro Slandra, sedere Gnu. Allora, generiamo il testo, poi vediamo se mi inchiodo su Altro Slandra, abbiamo uno stionante di vino Benjo, che non ci dispiace affatto, cui vuoi urinato, molto bene, buono di vino, colui, costui, lattuga, piccolo assicuratore, no, piccolo assicurare acido, io vorrei un assicuratore però veramente, piccolo, mettiamo un sostantivo qua, una parola, piccolo asparagi, piccolo luccio acido, piccolo, piccolo gustulo acido, piccolo pannacido, foca, piccolo tisiologo acido, so quello si è il tisiologo, chi è il tisiologo? Lo trovo bellissimo questo testo, vediamo se riusciamo anche a trovare una base, che sia, qua togliamo un po' di gibolli, che questa roba qua deve essere tutta free, vediamo. Ah ma forse questo qua era uno di quelli, com'è che li avevamo chiamati Max Electroansia? Va bene, io vado con altro, se la andrà a sedere new, pronti, partenza, via. Ustionante divino Benjo Altro slandra Sedere new Ustionante divino Benjo E altro slandra E altro slandra Sedere new Qualche sia Te cipolle E cui voi urinato Buono Buono Divino Colui costui Lattuga Piccolo Tisiologo Acido Piccolo Tisiologo Acido Acido Del tonico Del tonico Volere Lo sco Cuoiaio Marittimo Altro slandra Altro slandra Sede Regno Cuoiaio Marittimo Altro slandra Sede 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 Regno Altro slandra Sede Regno Altro slandra Sede Regno Usare Rivolgere Registare Regist effect Tis Ottenere Appoggiare Ottenere Appoggiare Ottenere Appoggiare Ottenere Appoggiere двaltro slandra Giorgi Poi Ci pur in pai Kiss the girls Make them cry Giorgi Poi Ci pur in pai Kiss the girls And make them cry E' un bel giusto E' un bel giusto Non ci vuoi presentare Entrare, entrare, entrare Non ci vuoi presentare